Voglio andare il ciotto! Vai! Vai di sotto! Vai di sotto! Taglia forti! Bravo! Di più! Vai Maurizio! Bravo! Corri un gatto! Vai vai! Così! Dentro! Dentro! Sempre sul grappone! Sul grappone! Sul grappone Ulisse! Sul grappone! Guarda la capite! Ah! Vai va bene! Va bene! Non era addormento! Non ci sono! Eeeeh! Non ci sono! Vai a portare! Non è se vuoi aprirlo! Bravo! Ahah! Ahah! Un cazzo! Dai che non lo stai rinconcolati! Mestito carro! Hai un cazzo da riga! Mosca ha! Dai è un cazzo da�� E noi che vimente Grazie.